Nous allons prier un peu Adesso preghiamo un po' pour demander à Dieu de nous diriger dans ce partage. per chiedere a Dio di dirigerci in questa condivisione. Prions. Preghiamo. Notre Père, nous te remercions pour ce privilège. Padre, ti ringraziamo per questo privilegio. Nous sommes rien, Seigneur Dieu. Non siamo niente, Padre. Nous sommes reconnaissants parce que tu nous protèges. Siamo riconoscenti perché tu ti proteggi, Tu nous donnes la vie. ti dai la vita, Tu nous donnes de quoi manger, Père. ci dai di cosa Tu nous mangiare, donnes de quoi nous vêtir. cosa vestirci. Et tu nous invites même à ne même pas nous inquiéter pour toutes ces choses. E ci inviti anche a non lamentarci per queste cose. Merci de prendre soin de nous, Père. Grazie perché prendi cura di noi. Tu nous as sauvés de là où nous étions, Père. Ci hai salvati da dove eravamo, Et Padre, tu nous tiens la main chaque jour e ci tieni la mano ogni giorno pour nous amener à la destination que tu as pour nous. per portarci alla destinazione che hai per noi, Je te Padre. prie que tu nous pardonnes tous nos péchés. Ti prego di perdonarci di ogni nostro Toutes les fois qu'on peccato, te décourage, Père. che tutte le volte in cui ti abbiamo Toutes les fois scoraggiato, que nous avons l'incrédulité à ton égard. per tutte le volte che abbiamo avuto incredulità, Nous te prions que tu nous pardonnes. ti preghiamo di perdonarci Dans le nom de Jésus. nel nome di Gesù Et que tu nous accordes e che ti accordi ton Saint-Esprit lo Spirito Santo durant ce moment de partage. durante questo momento di condivisione, Que ton nom soit glorifié. che solo il tuo nome sia glorificato. Nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Amen. Amen. Le titre qu'on va faire partager ensemble, Il titolo che andremo a condividere adesso c'est le but du Saint-Esprit. è lo scopo dello Spirito Santo. Le but du Saint-Esprit. Lo scopo dello Spirito Santo. Je vais vous inviter Vi invito dans Luc chapitre 24 in Luca 24. Parfois nous lisons parfois la Grande Commission Adesso di solito leggiamo la Grande Commissione où Jésus-Christ dit d'aller prêcher à toutes les nations. dove Gesù dice di andare a predicare a ogni nazione. Mais nous, on s'arrête seulement là. Però di solito ci fermiamo solo lì. Mais il y a un détail que nous devons lire pour pouvoir mettre tout ça au complet. Però c'è un dettaglio che dobbiamo leggere per mettere tutto quanto al completo. Et ça se trouve dans Luc chapitre 24, E questo si trova in Luca 24, dans le verset 47 à 48. nei versetti 47 a 48. Tu vas lire. E che nel suo nome si sarebbe predicato il ravvedimento per il perdono dei peccati a tutte le genti, cominciando da Gerusalemme. Voi siete testimoni di queste cose. Verset 48. Voi siete testimoni di queste cose. Cosa testimoni queste cose? Continue. 59. Oui. Ed ecco, io mando su di voi quello che il Padre mio ha promesso, ma voi rimanete in questa città finché siate rivestiti di potenza dall'alto. On voit ici Vediamo qua, que avant que les disciples n'aillent, prima che i discepoli vanno, Jésus leur a dit de rester d'abord à Jérusalem. Gesù gli ha chiesto di rimanere prima in Gerusalemme, Parce que perché la clé de leur mission la chiave della loro missione se trouve si trova dans le fait qu'ils ont obéi à Dieu de rester d'abord à Jérusalem. nel fatto che loro hanno obbedito a Dio di rimanere prima in Gerusalemme, Parce qu'ils avaient besoin de quelque chose. perché avevano bisogno loro di qualcosa, Ils avaient besoin de la puissance du Saint-Esprit. avevano bisogno della potenza dello Spirito En Santo. d'autres termes, In altri termini, l'œuvre de Dieu l'opera di Dio ne peut être initiée que par Dieu. può solo essere iniziata da Dio. Parfois dans l'église, A volte nella Chiesa on fait beaucoup de programmes, facciamo tanti on programmi, fait beaucoup de choses, tante cose, mais on a peu de résultats abbiamo pochi risultati parce que ce n'est pas Dieu qui a initié. perché non è Dio che ha iniziato. La raison pour laquelle Il motivo per cui les disciples ont gagné plus d'âmes, i discepoli hanno guadagnato tante c'est anime parce qu'ils ont obéi à cette promesse de Dieu. è perché hanno obbedito a questa promessa di Dio, Restez d'abord à Jérusalem. rimanere prima in Gerusalemme. Vous recevez la puissance d'en haut. Riceverete la potenza dall'alto. Avant même d'aller chez vous, Prima anche di andare a casa vostra, avant d'aller dans votre maison, prima di andare nelle vostre case, restez d'abord à Jérusalem rimanete a Gerusalemme. pour recevoir. Et dans le livre de Actes, chapitre 1er, Nel libro di Atti, capitolo 1, je vais dire à partir du verset 4.
Dal versetto 4 a 8. Dal versetto 4 a 8 ci siamo? Trovandosi con essi, ordinò loro di non allontanarsi da Gerusalemme, ma di attendere l'attuazione della promessa del Padre, la quale egli disse: avete udita da me, perché Giovanni battezzò sì con acqua, ma voi sarete battezzati in Spirito Santo fra non molti giorni. Quelli dunque che erano riuniti gli domandarono: Signore, è in questo tempo che ristabilirai il regno a Israele? Egli rispose loro: non spetta a voi di sapere i tempi o i momenti che il Padre ha riservato alla propria autorità, ma riceverete potenza da quando lo Spirito Santo vedrà su di voi, e mi sarete testimoni in Gerusalemme e in tutta la Giudea e Samaria e fino all'estremità della terra. On voit les disciples ici Vediamo che i discepoli qua qui veulent à tout prix savoir les prophéties. vogliono a tutti i costi sapere le profezie. Seigneur, quand tu vas revenir, Signore, quando tornerai? Jésus le dit, Gesù si dice je loro, reviens, vous ne serez pas prêts. Gesù dice loro: se torno non sarete pronti, Vous avez besoin du Saint-Esprit avete bisogno dello Spirito Santo pour être mes témoins. per essere i miei testimoni. Dans le mot grec, le mot témoin Nella parola greca la parola testimone veut dire martyr. significa martire. Donc celui qui doit recevoir la puissance du Saint-Esprit Quindi colui che deve ricevere la potenza dello Spirito Santo doit être prêt à mourir pour Dieu. deve essere pronto a morire per Dio, per la sua causa. Pas seulement la mort physique, Non solo la morte fisica, mais la mort en moi. però anche la morte a sé. Et Jésus-Christ veut attirer leur attention là-dessus. E Gesù Cristo vuole attirare la loro attenzione su questo. Vous avez besoin de la promesse que Dieu a donnée. Avete bisogno della promessa che Dio ha promesso, Le Saint-Esprit. lo Spirito Santo. Le Saint-Esprit ne descend pas sur les membres d'Église, Lo Spirito Santo non scende sui membri della Chiesa, mais ça descend sur les disciples. però scende sui discepoli. Il y a une différence entre un disciple et un membre d'Église. C'è una differenza fra un discepolo e un membro di Chiesa. Le disciple, c'est quelqu'un qui est totalement consacré à son Dieu. Il discepolo è colui che è totalmente consacrato a suo Dio. Et Jésus dit, le Saint-Esprit va descendre pour que vous soyez mes témoins. E Dio dice: il mio Spirito scenderà affinché voi siate i miei testimoni. Allons dans Jean chapitre 14 pour voir ce que Jésus-Christ dit de ce Saint-Esprit. Andiamo in Giovanni 14 per vedere cosa dice Gesù di questo, dello Spirito Santo. Le verset 14 d'abord. Il versetto 14 prima. Se mi chiederete qualche cosa nel mio nome, io la farò. Jésus dit, si vous me demandez quelque chose à mon nom, je le ferai. Gesù dice: se chiedete qualcosa nel mio nome, io lo farò. Mais il précise plus tard ce que, si nous demandons à son nom, on va recevoir. Poi più tardi specifica la cosa che dobbiamo chiedere nel suo nome per poter ricevere la promessa. Verset 15. Versetto 15. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Se voi mi amate, osserverete i miei comandamenti. Et moi, E io je prierai pregherò le Père. il Padre Il vous donnera un autre consolateur. e Egli vi darà un altro consolatore. On voit ici Vediamo qua que la promesse du Saint-Esprit, Vediamo qua che la promessa dello Spirito Santo, la promesse du consolateur la promessa del Consolatore vient avec l'obéissance à Dieu. viene con l'obbedienza a Dio. Est-ce que vous comprenez, mes frères et sœurs? Avete capito, fratelli e C'est pourquoi dans sorelle? Acte 5, verset 39, on dit Dieu donne son Saint-Esprit à ceux qui lui obéissent. È per quello che in Atti 5, versetto 39 è detto: Dio dà il suo Spirito a quelli che le obbediscono. Donc, quelqu'un peut dire que je veux garder les commandements de Dieu, Qualcuno non può dire: devo osservare i comandamenti di Dio, ou quelqu'un ne peut pas dire je veux le Saint-Esprit, mais sans toutefois être dans l'obéissance à Dieu. e qualcuno non può dire: voglio ricevere lo Spirito Santo senza essere nell'obbedienza ai comandamenti di Dio. Dans le verset 17, Nel versetto il 17 dit dice: l'Esprit de vérité. lo Spirito della verità. Comprenez d'abord bien ici, Capiamo bene, l'Esprit de vérité. lo Spirito della verità. Parce que le but du Saint-Esprit, c'est de nous conduire à la vérité. Perché lo scopo dello Spirito Santo è di condurci alla verità. C'est pourquoi vous allez voir que les gens vont combattre le Saint-Esprit en combattant les doctrines de l'Église. È per quello che la gente combatterà lo Spirito Santo combattendo
la legge, combattendo anche la Chiesa. Parce que Perché? Satan veut que nous soyons dans la confusion. Perché Satana vuole che noi siamo nella Et confusione. le Saint-Esprit, c'est de nous amener à la vérité. E lo Spirito Santo, lo scopo è di portarci nella verità. C'est pourquoi il dit l'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir. È per quello che dice lo Spirito della verità che il mondo non può ricevere. Donc ceux qui sont mondains Quindi quelli che sono mondani ne pourront jamais recevoir le Saint-Esprit. non potranno mai ricevere lo Spirito Santo. C'est pourquoi les mondains qui sont dans l'église combattent plus l'église que les gens qui sont à l'extérieur. È per quello che i mondani che sono nella Chiesa combattono più la verità più di quelli che sono fuori dalla Chiesa. L'esprit de vérité que les mondains ne peuvent recevoir. Lo spirito della verità che i mondani non possono ricevere. Donc si nous vivons d'une manière mondaine, Quindi se viviamo in modo mondano nous n'allons pas aimer la vérité. non ameremo la verità. Si vous comprenez, mes frères et sœurs, Avete capito? la mondanité tue l'église. La mondanità uccide la Chiesa. La raison pour laquelle l'église dans cette froideur spirituelle, Il motivo per cui la Chiesa è in questa freddezza spirituale c'est parce que la mondanité a impacté les membres d'église. è perché la mondanità ha avuto un impatto sui membri della Chiesa. Dans Conseil sur l'éducation et parents, Nel libro dei consigli ai giovani, la page 225, pagina 225 in francese, le paragraphe 5, paragrafo 5, Ellen White dit Ellen White dice: beaucoup se sont donnés aux inventions humaines. tante persone si sono Non, excusez-moi. Beaucoup ont négligé la volonté de Dieu pour se donner aux instruments humains. tanti hanno trascurato le verità divine per applicarsi alle cose mondane. Et puis il continue, dit le divertissement, Poi continua dicendo il divertimento plus que toute autre chose, più di ogni altra cosa contrecarre impedisce l'action du Saint-Esprit dans notre vie et peine le cœur de Dieu. l'azione dello Spirito Santo nelle nostre vite e blocca l'azione di Dio nelle nostre vite. Donc, chaque fois que nous avons la mondanité chez nous, Ogni volta che abbiamo la mondanità nelle case nostre, nous neutralisons l'Église. noi neutralizziamo la Chiesa, Parce que chacun d'entre nous, nous sommes membres de l'Église. perché ognuno di noi siamo membri di Chiesa. Donc, chaque famille qui vit d'une manière mondaine, Quindi ogni famiglia che vive in modo mondano ça a l'effet sur l'Église. ha un effetto sulla Chiesa, Parce que ça empêche le Saint-Esprit de descendre dans l'Église. perché impedisce allo Spirito Santo di scendere sulla Chiesa. C'est pourquoi Jésus dit l'esprit de vérité que les mondes ne peuvent recevoir. È per quello che Gesù dice lo Spirito della verità che il mondo non può ricevere. Posons-nous la question, qu'est-ce qui est de mondain dans notre vie? Facciamoci la domanda, cosa c'è di mondano nelle nostre vite? Est-ce que ces choses mondaines qui est dans ma vie, dans ma famille, c'est ça qui empêche que je reçoive la puissance du Saint-Esprit? Quindi facciamoci la domanda, forse sono quelle cose che sono mondane nelle nostre vite, le aspettative che impediscono allo Spirito Santo di scendere su di noi e sulla Chiesa. Et Jésus qui s'adresse à ses disciples ici, Gesù Cristo parla ai suoi discepoli, il continue de dire, continua dicendo, mais vous le connaissez, ma voi lo conoscete, car il demeure avec vous, perché dimora con voi présent. adesso. Quand Jésus parlait à ses disciples, le Saint-Esprit était là. Quando Gesù parlava con i suoi discepoli c'era lo Spirito Santo, Et le Saint-Esprit était avec eux. lo Spirito Santo era con loro Maintenant, il dit, et il sera en vous, futur. e lui dice lui sarà in voi nel futuro, Vous comprenez? capite? Donc le Saint-Esprit a deux positions ici. Quindi lo Spirito Santo ha due posizioni qua. Il y a la position où le Saint-Esprit est avec nous, C'è la posizione in cui lo Spirito Santo è con noi où le Saint-Esprit est en nous. o lo Spirito Santo è in noi. Quand Jésus était là, Quando Gesù c'era con di loro, avec ses disciples, con i suoi discepoli, le Saint-Esprit était avec eux. lo Spirito Santo era con loro, Ça n'a pas empêché Pierre de régner Jésus-Christ. però non ha impedito a Pietro di negare Gesù Cristo, Ça n'a pas empêché Judas de vendre Jésus-Christ. però non ha impedito a Giuda di vendere Gesù Cristo, Ça n'a pas empêché les disciples de fuir, d'abandonner Jésus-Christ. però non ha impedito ai discepoli di scappare da Gesù. Parce que le Saint-Esprit avec nous ne nous garantit pas qu'on va être sauvés. Però il fatto che lo Spirito Santo sia con noi non ci garantisce la salvezza, Mais le Saint-Esprit doit venir en nous. però lo Spirito Santo deve venire in noi. La question qu'on doit se poser, La domanda che ci dobbiamo fare est-ce que le Saint-Esprit est avec nous ou il est venu en moi?
Dobbiamo fare la domanda, lo Spirito Santo è con noi o in noi? Parce que la promesse, ce n'est pas pour que le Saint-Esprit soit seulement avec nous. Perché la promessa non è solo perché lo Spirito Santo sia con noi, Mais la promesse finale, c'est que le Saint-Esprit soit en nous. perché la promessa finale è che lo Spirito Santo sia in noi. Mes frères et sœurs, Fratelli e sorelle, pas parce que le Saint-Esprit est avec nous que ça veut dire que tout est fini, tout est bon. non perché lo Spirito Santo è con noi che significa che tutto va bene. Nous devons prier que le Saint-Esprit vienne à nous. Dobbiamo pregare che lo Spirito Santo viene in noi, Mais on ne pourra jamais parler du Saint-Esprit en nous sans parler du péché, però non potremo mai parlare dello Spirito Santo in noi senza parlare del sans parler de peccato, la victoire du péché, senza parlare della vittoria sul peccato, sans parler de tout ce qui vient chez... Parce que nous n'aimons pas le Saint-Esprit. perché in realtà a noi non piace lo Spirito Santo. Parce que dans Jean chapitre 16, vous pouvez lire quand vous allez retourner à la maison. Perché in Giovanni 16 potete leggere quando arriverete a casa, Le but du Saint-Esprit, c'est de venir nous convaincre du péché. perché lo scopo dello Spirito Santo è di convincerci del peccato. La raison pour laquelle les gens combattent la vérité dans l'église adventiste, Il motivo per cui la gente combatte la verità nella Chiesa Adventista c'est parce que ça vient pointer leur péché. è perché quello viene a mettere il dito sul peccato. Nous allons aller dans Galates chapitre Adesso andiamo in Galati Sì. 5. Je vais d'abord lire le verset 16 à 21. 16 a 21. 6. Galati 5 da 16 a 21. Ci siete? Io dico, camminate secondo lo Spirito e non adempirete affatto i desideri della carne, perché la carne ha desideri contrari allo Spirito e lo Spirito ha desideri contrari alla carne. Sono cose opposte tra di loro, in modo che non potete fare quello che vorreste. Ma se siete guidati dallo Spirito, non siete sotto la legge. Ora le opere della carne sono manifeste e sono fornicazione, impurità, dissolutezza, idolatria, stregoneria, inimicizie, discordia, gelosia, ire, contese, divisioni, sette, invidie, ubriachezze, orge e altre simili cose, circa le quali, come vi ho detto già, vi preavviso. Chi fa di queste cose non erediterà il regno di Dio. Vous comprenez mes frères et sœurs? Capite, fratelli e Il sorelle? dit marchez selon l'esprit. Lui dice camminate secondo lo Vous Spirito n'accomplirez pas les œuvres de la chair. e non adempirete le cose della carne, Parce qu'ils sont tous les deux opposés. perché tutti e due sono opposti. C'est-à-dire quand on marche selon la chair, Significa che quando camminiamo secondo la notre carne, vie sera constante dans le péché. la nostra vita sarà costante nel Mais si on marche peccato. selon l'esprit, Ma se camminiamo secondo lo on va arriver à la Spirito, victoire sur le péché. arriveremo alla vittoria sul Parce peccato. qu'il a dit ceux qui commettent les péchés n'hériteront pas le royaume des cieux. Perché dice quelli che compiranno dei peccati non erediteranno del regno dei cieli. Nous avons négligé le Saint-Esprit. Abbiamo trascurato lo Spirito C'est Santo, comme nous ne croyons pas qu'on va avoir la victoire sur le péché. è per quello che noi crediamo che non potremo avere la vittoria sul C'est pourquoi peccato. Dieu avait promis le Saint-Esprit. È per quello che Dio aveva promesso lo Spirito Parce Santo, qu'on peut avoir la victoire sur le péché nous-mêmes. perché non possiamo avere la vittoria sul peccato da noi stessi. On a besoin de la puissance du Saint-Esprit dans notre vie Abbiamo bisogno della potenza dello Spirito Santo nelle nostre pour marcher vite sur le droit chemin avec Dieu. per camminare sul vero cammino con Dio. On ne peut pas le faire nous-mêmes. Non possiamo farlo da noi stessi. C'est pourquoi si on rejette le Saint-Esprit, È per quello che se rigettiamo lo Spirito Santo, nous allons marcher selon la chair. cammineremo secondo la carne. Et Paul dit tous ceux qui vivent selon la chair E Paolo dice, tutti quelli che vivono secondo la carne n'hériteront pas le royaume des cieux. non erediteranno il regno dei cieli. Vous voyez pourquoi on est pris pour le Saint-Esprit? Capite perché non si prega più per lo Spirito Santo? On ne parle même pas beaucoup du besoin du Saint-Esprit dans notre vie. Non parliamo neanche più del bisogno dello Spirito Santo nelle nostre vite. Et Paul dit marchez selon l'Esprit. E Paolo dice camminiamo secondo lo Spirito. Et voilà ce qu'il donne. Remarquez bien, Notate bene, il commence le verset 22 inizia il versetto 22 par un contraste. con un contrasto. Mais le fruit de l'Esprit.
ma il frutto dello Spirito. Donc tout à l'heure il a parlé des œuvres de la chair. Prima ha parlato delle opere della carne, Les œuvres de la chair que ceux qui font cela ne pourront jamais aller dans le ciel. le opere della carne che tutti quelli che adempiranno quelle opere non entreranno nel regno dei cieli. Maintenant il parle du fruit de l'esprit. Adesso parla del frutto dello Spirito, Pour ceux qui décident de vivre avec la puissance du Saint-Esprit dans notre vie. per quelli che decidono di vivere con la potenza dello Spirito Santo nelle loro vite. Il dit mais le fruit de l'esprit, Dice ma il frutto dello Spirito, pas les fruits de l'esprit. non dice i frutti dello Spirito, Mais il n'y a qu'un seul fruit de l'esprit ici. è solo un solo frutto dello Spirito, Un seul fruit de l'esprit, un solo frutto, c'est l'amour. è l'amore. Pas n'importe quel amour, Non qualsiasi amore, mais l'amour agapé. ma l'agape. Parce que les autres choses qui sont derrière, Perché tutte le altre cose che sono dietro c'est les composants de l'amour. sono solo i componenti dell'amore. C'est pourquoi le mot, ce qui suit, c'est quoi? C'est la joie. Perché per quello che segue è la gioia. La joie, c'est l'amour qui s'extériorise. La gioia è l'amore che si Sì. esteriorizza, N'est-ce pas? non è vero? Et la paix, La pace c'est l'amour dans le repos. è l'amore nel riposo. La patience, La pazienza c'est l'amour dans l'épreuve. è l'amore nella prova. La bonté, La benevolenza c'est l'amour dans l'action. è l'amore nell'azione. La bienveillance, Anzi, la c'est benevolenza l'amour qui s'exerce. è l'amore che si esercita. La fidélité, La fedeltà c'est l'amour dans la lutte. è l'amore nella lotta. La douceur, La dolcezza c'est l'amour qui déborde. è l'amore che Qui déborde, l'amour qui déborde. Che deborda. deborda. Sì, sì. Et la maîtrise de soi, E l'autocontrollo c'est l'amour discipliné. è l'amore disciplinato. C'est pourquoi il n'y a qu'un seul fruit. È per quello che c'è solo un frutto. Et les autres, c'est les composants de l'amour. E tutti gli altri sono solo componenti Au dell'amore. fur et à mesure que je prie que Dieu me donne son Saint-Esprit dans ma vie, Ogni volta che chiedo a Dio, man mano che chiedo a Dio di mandarmi il suo Spirito Santo, chaque aspect de cet amour-là se manifeste dans ma vie au fur et à mesure. que ogni je prie. aspetto di quell'amore si manifesta nelle nostre vite. C'est pourquoi dans le verset 23, È per quello che nel versetto 23, il dit la loi n'est pas contre ces choses. contro queste cose non c'è legge. Donc si nous laissons E quindi se noi lasciamo le Saint-Esprit dans notre vie, lo Spirito Santo agire nelle nostre Agire. vite, agire, il va nous amener à la perfection. ci porterà alla perfezione. Ce qui fait qu'on ne pourra plus pécher parce que la loi c'est quoi? Le péché c'est la transgression de la loi. Non possiamo più peccare perché il peccato è la trasgressione della legge. Mais on voit ici que le Saint-Esprit nous amène au point où la loi n'est pas contre le fait que nous allons marcher avec Dieu. E vediamo qua che lo Spirito Santo ci porta fino al punto in cui non c'è problema a camminare secondo lo Spirito e manifestare solo il frutto dello Spirito. C'est pourquoi nous avons besoin de la prier pour le Saint-Esprit chaque jour. È per quello che abbiamo bisogno di pregare per lo Il n'y Spirito a que le Santo ogni Saint-Esprit qui peut giorno. nous donner la possibilité de vivre en accord avec Dieu. C'è solo lo Spirito Santo che ci può dare la possibilità di camminare in accordo con Dio. Pour vous et moi, c'est impossible de marcher avec Dieu fidèlement. Per voi e io è impossibile per noi camminare da noi stessi fedelmente alla legge di Dio. C'est pourquoi Jésus a dit, È per quello che Gesù ha detto. ce qui est impossible à l'homme est possible à Dieu. È per quello che Gesù ha detto, quello che è impossibile all'uomo è possibile a Dio. Il a promis la puissance du Saint-Esprit dans notre vie. Ha promesso la potenza dello Spirito Santo nelle nostre vite. Et si nous ne demandons pas le Saint-Esprit chaque jour, E se noi non chiediamo lo Spirito Santo ogni giorno, comment nous allons arriver? come arriveremo? La promesse est là pour nous, mes frères et sœurs. La promessa è lì per noi, fratelli. Est-ce que nous demandons à Dieu chaque jour le Saint-Esprit? Chiediamo forse a Dio ogni giorno il suo Spirito? Est-ce que nous crions à Dieu que nous avons besoin du Saint-Esprit dans notre vie? Chiediamo a Dio ogni giorno il suo Spirito? Non so se ogni giorno chiediamo a Dio e preghiamo di mandare su noi il suo Spirito. C'est même le Saint-Esprit qui peut mettre l'amour de Dieu dans notre cœur. È solo lo Spirito Santo che può mettere l'amore di Dio nei nostri cuori. Naturellement, moi, je n'aime pas prier. Naturalmente a me non piace pregare. Naturellement, je n'aime pas étudier la Bible. Naturalmente a me non piace leggere la Bibbia. Naturellement, je ne veux même pas faire le bien. Naturalmente non voglio neanche fare il bene. Tout ce qui vit dans ma vie tend à faire le mal. Tutto quello che c'è nella mia vita tende a fare il male. C'est pourquoi j'ai besoin du Saint-Esprit dans ma vie, È per quello che ho bisogno dello Spirito Santo nella mia vita. pour pouvoir aimer Dieu Per poter amare Dio et aimer mon prochain. e amare il mio prossimo. Il n'y a que le Saint-Esprit qui veut faire ça. C'è solo lo Spirito Santo che può fare questo.
N'est-ce pas mes frères et sœurs? Non è vero, fratelli? Parce qu'il dit le fruit de l'esprit c'est l'amour. Perché dice il frutto dello Spirito è amore. Quel est le plus grand des commandements? Qual è il più grande dei comandamenti? Aimer Dieu de tout son cœur, de toute son âme, de toutes ses pensées. Amare Dio con tutto il suo cuore, tutta la sua mente, tutti i suoi pensieri. Et aimer son prochain comme soi-même. E amare il suo prossimo come se stesso. Dans Romains 5, verset 5, In Romani 5, versetto 5, Paul dit, Paolo dice: c'est l'amour, c'est le Saint-Esprit qui mettra l'amour de Dieu dans votre cœur. è lo Spirito Santo che metterà l'amore di Dio nei nostri cuori. Nous avons mis le Saint-Esprit de côté Abbiamo messo lo Spirito Santo da et on a parte, pensé que nous pouvons faire les choses de notre propre force. abbiamo pensato di poter fare le cose con le nostre proprie forze. On ne peut pas faire les choses de notre propre force. Non siamo in grado di fare le cose con le nostre proprie forze. Donc si vous sentez, vous et moi, les faiblesses dans votre vie, Quindi se voi e io sentiamo le debolezze nelle nostre vite, nous devons remercier Dieu parce qu'il a prévu le Saint-Esprit pour nous donner la force. dobbiamo ringraziare Dio perché ci ha promesso lo Spirito Santo per poter vincere. Donc si on sent dans notre vie quand il y a les choses qu'on fait, ça ne change pas, Però quindi se notiamo che nelle nostre vite ci sono le cose che cerchiamo di risolvere e non vanno bene, on dit Seigneur, diciamo Signore, merci de me montrer que je ne peux pas. grazie perché mi fai vedere che non posso, Mais je sais que toi, tu peux. però so che tu puoi. Fais pour moi ce que je ne peux pas faire pour moi-même. Fai per me quello che non sono in grado di fare per Nous devons per comprendre me. que personne ici ne peut vivre dans la sainteté par notre propre force. Personne. Dobbiamo capire che nessuno di noi può vivere nella santità da sé. Personne de nous. Nessuno. Personne. Da noi stessi nessuno. C'est seulement Dieu qui peut le faire. È solo Dio che può fare. C'est le seul qui peut faire ça dans notre vie. È solo Lui che può fare nelle nostre vite. C'est pourquoi nous devons courir vers Jésus È per quello che dobbiamo correre a Gesù et prier qu'il nous donne le Saint-Esprit e pregare, darci il suo Spirito, qui va venir dans notre vie che verrà nelle nostre vite et qui va nous faire grandir au fur et à mesure dans le Seigneur. e che ci farà crescere nel Signore piano a piano. Vous savez que nous avons deux natures, n'est-ce pas? Sapete che abbiamo due nature, sì o no? La nature spirituelle La natura spirituale et la nature charnelle. e quella carnale. Dans ces deux natures, In quelle due nature, celle qui va gagner à la fin des temps, quella che vincerà alla fine dei tempi c'est la nature qu'on aura beaucoup plus nourrie. è la natura che avremo nutrito di più. Si nous nourrissons beaucoup plus la nature charnelle, Se nutriamo la parte carnale, si nous sémons la nature charnelle, se seminiamo la parte carnale, c'est ce que nous allons récolter à la fin. è quello che raccoglieremo alla fine. Si nous nourrissons la nature spirituelle, Se nutriamo la parte spirituale, c'est celle qui va gagner à la fin. è quella che vincerà alla fine. C'est pourquoi le moment d'étudier et la prière que nous allons faire chaque jour, È per quello che i momenti di preghiera, di studio ogni giorno, c'est qu'on est en train de demander à Dieu de nourrir la nature spirituelle. stiamo chiedendo a Dio di nutrire quella parte spirituale. Amen. Amen. Donc, nous devons prier pour que Dieu nous donne le Saint-Esprit. Quindi dobbiamo pregare per ricevere lo Spirito Santo. Nous avons négligé le Saint-Esprit. Abbiamo trascurato lo Spirito Santo. Jésus dit quand il viendra, Gesù dice quando verrà, quand le Saint-Esprit va venir, quando lo Spirito verrà, dans Jean chapitre 16, in Giovanni 16 il va nous convaincre du péché, ci convincerà del peccato, du jugement, del giudizio de la justice. e della giustizia. Donc comment nous allons connaître le péché si ce n'est pas le Saint-Esprit qui nous convainc? Come faremo a conoscere i peccati se non è lo Spirito Santo a convincerci? Les personnes qui changent de leur propre force, Le persone che cambiano con le loro proprie forze c'est les personnes qui passent le temps à juger les autres dans l'Église, sono quelli che passano il tempo a giudicare gli altri nella Chiesa, pensant qu'ils sont meilleurs que les autres. pensando di essere migliori degli altri. Mais si c'est Dieu qui a changé votre vie, Però se è Dio che ha cambiato la vostra vita, vous n'allez jamais voir que vous êtes mieux que les autres personnes. non vedete mai che siete migliori degli altri, Parce que vous savez que c'est pas la gloire ne vient pas à vous, perché saprete che la gloria non è per voi, mais la gloire vient de qui? però la gloria viene da chi? Amen. Amen. Donc nous allons prier. Quindi adesso preghiamo, Nous allons dire à Dieu de nous donner, à partir d'aujourd'hui, la possibilité de prier pour recevoir le Saint-Esprit dans notre vie. quindi adesso preghiamo per chiedere a Dio, da oggi preghiamo per ricevere il suo Spirito, Pour qu'on puisse avoir l'amour pour Dieu et l'amour pour nos prochains, le véritable amour. in modo che possiamo avere l'amore per Dio e l'amore per il nostro prossimo, il veritabile, il vero amore. Sì, è di quella che sono un po'. Una demanda? On va prier, après je vais prendre la demande. Io facciamo la preghiera, poi facciamo questa domanda. Notre Père, notre Dieu, Padre, nous te demandons pardon ti chiediamo perdono de négliger le Saint-Esprit.
di trascurare lo Spirito Santo que tu as promis che hai promesso pour notre per sanctification. la nostra santificazione. Nous te prions que dès aujourd'hui, Ti preghiamo che da oggi que tu nous aides che ci aiuti à prier a pregare pour recevoir per ricevere la puissance du Saint-Esprit. la potenza dello Spirito Santo nelle nostre vite. Accorde-nous cela, Père. Accordaci questo, Padre, Il fait pour nous ce que nous sommes incapables de faire pour nous. e fai per noi quello che noi siamo incapaci di fare. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Amen. Amen.